buongiorno buona domenica sto andando a prendere la metro oggi è una bellissima giornata di sole e vi porto con me a greenwich è la prima volta che ci vado anch'io e in questo periodo dovrebbero esserci mercatini di natale quindi vedremo la prima volta che ci vado anch'io quando sto fast asleep down the chimney broad and black with your pack you'll clean all the stockings you will find hanging in a row mine will be the shortest one you'll be sure to know iscriviti al canale Sì, sì, sì. Ciao! Sto tornando a casa. Oggi ci siamo divertite un sacco. Abbiamo fatto il picnic al Greenwich Park, dove c'è proprio il meridiano di Greenwich. Poi abbiamo fatto merenda al Greenwich Market, poi siamo andate a pattinare e un po' di shopping. Ho comprato tre portachiavi uguali, uno per me e uno per le mie amiche spagnole. E adesso vado a casa. È stata una bella giornata, ci siamo divertite tanto. A domani! Ciao! Grazie a tutti.